Io credo che il capitano di una nave debba essere sempre a disposizione del partito, quindi se il partito riterrà opportuno che io sia presente nelle liste di Fratelli d'Italia, io ci sono sempre pronto. Manca solo l'ufficialità per il presidente provinciale di Fratelli d'Italia in rampa di lancio per le regionali nella squadra trevigiana dei meloniani, così come stanno per essere messe nero su bianco le liste in tutte le province. Il partito di Giorgia Meloni scalpita e non vuole abbandonare il sogno della guida di Palazzo Balbi. Così, se tutti gli indizi di questi giorni sembrano portare alla Lega, il numero uno del partito nella Marca si dice ancora fiducioso, anche per i tempi. Io credo che il tempo, come dire, che ci vuole per fare una scelta così importante servirà poi a governare uniti e soprattutto a dare risposte ai cittadini, per cui ecco, manca credo davvero poco, è questione di qualche settimana. Il nome farà da effetto domino anche per la composizione di un'eventuale giunta in caso di vittoria. Quanti assessori meloniani dovrebbero far parte della squadra? Non è una questione di numeri, io non mi occupo di fare risico e di bandierine, io credo che in base ai risultati elettorali poi tutte le forze di centrodestra avranno un importante riconoscimento, per cui l'obiettivo è quello di lavorare sui programmi, sulle idee, sulle proposte, sulle persone. Il giorno dopo, in base ai risultati, ogni partito, sono sicuro, avrà soddisfazione. Soddisfazione non è la parola giusta invece per un pezzo da 90 della Lega come Giampaolo Bottaccin, campione di preferenze con l'11% raccolto nel 2020, ma da almeno 2 anni in rotta con i vertici e con l'area salviniana del partito. Nel Carroccio in queste ore tiene banco la sua mancata autocandidatura a consigliere, l'unico fra gli assessori della giunta Zaia a non presentare il modulo al regionale. Una scelta che non preclude comunque una chiamata per Palazzo Ferrofini, e sta proprio qui il punto. Chiaro il messaggio ai vertici regionali, Alberto Stefani in primis. Spetta a lui decidere se la Lega lo ritiene un valore aggiunto, vedi la voce consenso ma anche risultati, tra i quali l'autonomia idroelettrica, gli oltre 2 miliardi ottenuti per le opere di difesa del suolo, le leggi su protezione civile e cave. Altrimenti non è improbabile che a Bottaccin si guardi intorno. Le sirene di Forza Italia sono sempre state molto forti e costanti. Se non è un out-out, poco ci manca.